Assessore Peroni, spetta a lei a nome dell'amministrazione regionale esprimere i complimenti a padre Luigi Moro, vincitore dell'edizione di quest'anno del premio Istria Terra. Sì, è un premio come da statuto che riconosce personalità della cultura, del mondo dell'intelletto, dell'arte e anche dell'attività pastorale, meriti per opere o per studi che abbiano ad oggetto, come è noto, la terra d'Istria. In questo caso si tratta di una personalità che si è resa particolarmente degna di nota per l'opera assidua che ha dato dal punto di vista del recupero e della riqualificazione del santuario di Montegrisa, che come è noto ha una valenza simbolica profonda per quella che è stata la tragica vicenda dell'esodo istriano, fiumano e dalmata, e quindi la regione giustamente presente sia dal punto di vista istituzionale ma anche con un contributo che ha dato sia al premio sia ad alcune iniziative che proprio interessano il santuario. Presidente Massimiliano Lacota, è la 10ª edizione del premio Istria Terra. Cosa si vuole conseguire con questo premio? Il premio è nato nel 2008, appunto questo è il 10° anno che lo consegniamo. Vogliamo premiare naturalmente personalità del mondo della cultura, dell'arte, della ricerca storica, ma anche della società civile, anche dell'impegno pastorale, come in questo caso a coloro che si sono veramente impegnati per far conoscere la storia e la cultura istriana e anche le tragedie e anche la religiosità, e quindi è importante questa decisione di quest'anno che è stata presa all'unanimità dal Comitato di Presidenza. Padre Luigi Moro, con quali sentimenti accoglie questo premio? Con tanta gratitudine e anche con tanto amore per il presule che lo ha voluto, Monsignor Santin, di cui abbiamo messo il 12 di ottobre scorso la sua statua nel belvedere del Tempio di Montegrisa, quasi a profezia di quell'amore che dovrebbero tutti i triestini avere per Montegrisa, e che è un vero memoriale. Io direi addirittura l'ho fatto come per riportare all'attenzione quello che è in realtà Montegrisa. È il Vittoriano di Trieste. Ha una densità di contenuti storico, architettonici, civilistici, soprattutto civili, e soprattutto del contesto in cui si trova, paesaggistico e poi anche naturalistico, che è unico. È uno dei pezzi più belli che hanno Trieste. Me ne sono innamorato. L'ho fatto con tanta passione, ho trovato un riscontro nelle persone buone che mi hanno seguito e anche nei tanti estimatori che hanno apprezzato, perché abbiamo fatto le cose nel miglior modo possibile.